5, 4, 3, 2, 1, 0, vai, sinistra a 6, lunga, più del 5 in piedi, più del 5 qua, per destra a 6 apre, per accenno destro, in sinistra a 6, destro, in sinistra a 6, in destra a 6 due tempi che chiude il secondo, chiude il secondo Mauro, in sinistra a 5, 20, sinistra a 5, alla zebra, sinistra a 4, tonda, 4, destra a 6, lunga, chiude in fondo, 20, chiude in fondo, 20, e sinistra a 6 meno, 6 meno, questa in destra a 6 lunga, per sinistra a 6 apre, lunga, e questa in sinistra a 6 apre, questa, e accenno destro, per sinistra a 6, tiene, 6 tiene, questa, e alla casa, sinistra a 5, 20, inversione sinistra, destra a 6, per accenno destro, 20, tornante destro, tornante destro, e sinistra a 6 più, lassù, per accenno destro, 20, una 6 più questa, per accenno destro 20, destra a 6, subibio che scarica, occhio che vuole che scarica, e destra a 6, sinistra a 6, lunga, chiude il rail, chiude il rail, per destra a 5, 50 a vista, destra a 5, sporca, e 5, al verde, e sinistra a 6 meno, 6 meno, 30, sinistra a 6 meno, 20, dosso dritto, 6 meno, questa, sporca, dosso dritto, 20, destra a 5 meno, destra a 5 meno, 20, occhio alle gomme sporche, e accenno destro per sinistra a 6, mossa, 6 mossa, 20, e destra a 4, 4, 4, 30, sinistra a 5 meno, 20, 5 meno, questa, e poi sinistra a 6, meno meno, e subito, destra a 3, destra a 3, Mauro, folla da 3, per sinistra a 6, vai, 20, 6 vai, 20, e destra a 6, l'aceno sinistro, 50, l'aceno sinistro questo, 50, e destra a 5, devo stare, 30, e destra a 6, vai, 50 a vista, 50 a vista, ok, dosso dritto, 20, e sinistra a 6, molto sconnessa, molto sconnessa, e destra a 6 più, 20, occhio alle gomme sporche, e sinistra a 5, e destra a 6 più, 50 sconnessi, destra a 6 più, questa, 50 sconnessi, e destra a 6, e sinistra a 5, 20, sinistra a 5, 20, e accenno destro, 100, chicane entra a destra, chicane entra a destra, così che mi piace, la casa a destra a 5, 20, poi c'è quella sinistra a 6, col dente, e destra a 6 più, il dente, sinistra a 6, diventa a 5, meno, per destra a 6 che apre, destra a 6 che apre, 30, sporca, e destra a 5 su compressione, cambia strada, 80 a vista, sinistra a 5, lassù, in destra a 6, per sinistra a 4 su ponte, destra a 6, per sinistra a 4 su ponte, 10, dosso, 30, e accenno sinistro, per accenno destro, lungo, per accenno sinistro, questo è lungo, e per accenno sinistro, e destra a 6 vai, per accenno sinistro, 30, accenno sinistro, 30, e alla casa, sinistra a 6 più, 80, guarda impostare, sporca, e destra a 5, per sinistra a 6 lunga, destra a 5 questa, bene Mauro, stai calmo, che c'è per le gomme a pappa, 6 lunga questa, sinistra a 6, in sinistra a 6 meno meno sconnessa, e accenno destro, 20, accenno destro, 20, e accenno destro, e accenno sinistro, 80, tutti acceni, e al vuoto, tornante destro, e accenno sinistro, 30, accenno sinistro, 30, destra a 6, in sinistra a 6, due tempi, chiude 5, destra a 6, in sinistra a 6, due tempi, chiude 5, il secondo, questo, e destra a 6, per destra a 6, lunga lunga, lunga lunga, in sinistra a 6, vai, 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 tornante, e accenno destro, 30, accenno sinistro, 20, destra a 6, più, destra a 6, più, 20, e destra a 6, vai, in accenno sinistro sconnesso, tornante destro, 20, fine prova, sinistra a 5, meno, sinistra a 5, meno, e accenno sinistro, 20, fine prova, sinistro, 20, fine prova, sinistro,